G senta per cercare le tue gambe si go go tieniti le braccia sulla testa sulla testa sulla testa sulla testa sulla testa su attento stai su stai su su tu togli il braccio metti le mani sulle tue braccia sulle tue braccia sui bicipiti togli il braccio tienilo tienilo eh si attenzione tienilo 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 tu alzati alzati eh alzati vai sulla gamba vai sulla gamba tu tu alzati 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 in piedi su dai che sulle gambe sono staccate tienilo intendi le gambe si tienilo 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 la testa prendi la gamba prendi la gamba vai sulla gamba uccide dai su con la testa si tienilo le braccia tienilo le braccia su vai su su vai dietro dietro si metti i calci dai vai dai vai si metti i calci o co buona cigareta buona cigareta No, non fare la data. Eh, occhio Dani! No, non fare la data.